Sono ben 10 su 14 totali controllati i locali in cui la Guardia di Finanza di Castelfranco Veneto ha riscontrato situazioni di irregolarità del personale dipendente. Parliamo di 27 lavoratori in nero, ossia lavoratori privi di qualsiasi inquadramento ai fini contributivi e contrattuali, e di 7 irregolari, in quello specifico momento. Dai controlli eseguiti dunque sono stati oltre il 70% degli operatori trovati a lavorare in situazioni di irregolarità negli esercizi commerciali dislocati in tutta la zona della Castellana, Castelfranco, Asolo, Masè, Riese, Resana, Castello di Godego e Altivole. Le sanzioni irrogate sono state pari ad oltre 63.000 euro. Invece sono stati 6 casi in cui si è arrivati alla sospensione dell'attività imprenditoriale. Sospensione che è legata al fatto che oltre il 10% dei lavoratori presenti sul posto al momento dell'accesso non risultano regolarmente assunti. Esito dei controlli effettuati dalle Fiamme Gialle dalla primavera, un fenomeno che, visti i numeri, la Guardia di Finanza intende approfondire. Chi viene controllato perché esiste un qualche elemento di rischio che fa propendere gli operatori per delle situazioni di effettiva irregolarità. Riguardo al fenomeno del lavoro sommerso, le associazioni di categoria difendono il lavoro regolare. Gli strumenti per assumere le persone in questo settore ci sono, afferma la presidente di FIPE Confcommercio, Dania Sartorato. Le imprese che ad oggi comunque assorbono lavoratori senza un contratto regolare a chiamata lo fanno a loro rischio e pericolo, forse sperando che i controlli non ci siano, ma questo lo sappiamo che invece non è così, i controlli ci sono. Dalle associazioni poi la richiesta di reintrodurre i voucher. Il voucher, così come il contratto part-time di 8 ore settimanali, sono degli ottimi strumenti di integrazione al reddito che hanno dato degli ottimi risultati per l'integrazione al reddito di giovani e di donne, per cui sono due fasce della popolazione sui quali attenzioniamo bene e auspichiamo per questo che il voucher possa essere ripristinato proprio per uno strumento che dà maggiore opportunità di integrazione al reddito